il ferro da gondola. Il ferro della gondola è uno dei simboli indiscussi e indiscutibili di Venezia, secondo forse solo al Leone alato di San Marco. Tradizionalmente riporta alcuni simboli della città: il cappello del Doge, i 6 sestieri, i 6 quartieri in cui è suddivisa la città, il Canal Grande, le isole di Murano, Burano, Torcello e poi questo pezzo di ferro retrostante che starebbe a significare il fatto che Venezia è unica. Ebbene, questa è una tradizione molto recente, che risale al secondo dopoguerra. Prima di allora, infatti, il ferro da gondola non era per nulla codificato ed era il gondoliere che possedeva l'imbarcazione a decidere quanti denti mettere sul suo ferro, 3, 4, 5, 7, a seconda delle sue possibilità economiche. Quella sul ferro della gondola è dunque una leggenda molto recente. Questo non significa che non la si possa raccontare, ma nel raccontarla basta essere consapevoli di questo, ed è bello anzi pensare che a Venezia una leggenda può nascere anche solo 70 anni fa. Ti è piaciuto questo video? Metti il mi piace su Venezia in un minuto e invita i tuoi amici a farlo.